Venite a leggere, stiamo a scuola, stiamo a scuola e si capisce, ragazzi, sono in locale, voglio venire a leggere, comprici un compagno mio, e che risciotto, sono in locale, il bambudello è un romero vero, voglio compiare una notività, voglio stare a leggere, sono stop di verte. e che spettacolo Peppe stavolta guarda che era costa e che ha stici brutti sull'altoppe stavolta vado qua, vado qua vado qua, vado qua vado qua, vado qua vado qua, vado qua, vado qua vado qua, vado qua vado qua, vado qua un chilo e mezzo, 10 euro a quino stavolta per sogno 10 euro per sogno 10 euro ma vero? non ho vero vado qua, vado qua vado qua, vado qua vado qua, vado qua t равно 13 gioielli vado qua vado qua, vado qua vado qua, vado qua vado qua, vado qua questi qua, al mercato fanno 20 euro al 1.8 euro marmone solo al обычale questo è pesce napoletano, vado qua vado qua, vado qua, poteva ilι colore prendi la brillandetta ma ti metti meglio per 10 euro a chino Pippi, il camberio c'è l'ambuca questa mattina che è l'ambuca? oh ma a te ti piace? ma a te ti piace? ma noi siamo pazza seppi e freschi 10 euro a chino pananzo 4 euro pananzo 4 euro pananzo 4 euro pescatrice 10 euro camber 6 euro ma questa fritturina avvocata riprendi il prezzo riprendi il prezzo riprendi il prezzo 2 euro 3 euro a chino 3 grandi 2 euro a chino vai per questa mattina 3 grandi spi, tacietto, ruonghe, lupine 2 euro a chino riprendi un po' 2 euro a chino pongo le 10 euro pesce e spadavocano 14 euro a chino taglio 10 euro a chino fatti una panoramica voglio vien a leggere voglio vien a leggere voglio vien a leggere se la scuola si capisce pepe se fai 10 euro a chino riprendi il prezzo voglio vien a leggere voglio vien a leggere 3 euro a chino vien a leggere no no paranza locale e chi usa leggere facciamo pure spiegazioni eeeh pesce 10 euro a chino spiega da grande 10 euro a chino ma sanno leggere sanno leggere vien a leggere vien a leggere vien a leggere prendi poco queste ricciole prendi poco da vicino vien vien prendi riprendi riprendi a chi spezzate vieni con i cali sono sottili e non lo piscata a chi so a chi spazale oltretti mignolo mignolo bacci di mignolo riprendi poiché riprendi gram Race 13 cacate 26 euro a mare mamma non lo spiegherò ma questo è un amore è che roba via spettiamo in tanti ragazzi ma lì da qua che vanno a fare una legge se non usano a prendere la legge vanno a fare una spiegazione con base a tutto se avvio vi a giuniamo